Si è svolta ieri a Parco Livatino in Contrada Casena la festa dell'Albero 2024 organizzata dalla sezione agrigentina del Conalpa, dedicata al Beato Rosario Livatino. La giornata ha avuto lo scopo di far conoscere le figure di due vittime innocenti di mafia, il sovrintendente della polizia penitenziaria Pasquale Di Lorenzo, ucciso in un agguato mafioso il 14 ottobre del 1992 a Porto Empedocle, e il piccolo Stefano Pompeo di 11 anni, ucciso per errore mentre si trovava in auto con lo zio, a cui sono state dedicate due piante di leccio, una quercia sempreverde molto longeva. Altro momento particolare della giornata è stata la piantumazione della talea di Ficus macrofilla proveniente dall'albero ubicato dinanzi all'abitazione del giudice Giovanni Falcone. Grazie al raggruppamento carabinieri della biodiversità, alla manifestazione è stato presente una rappresentanza degli istituti scolastici del territorio. Sentiamo uno straccio degli interventi della dottoressa Pucci, direttrice del carcere di Agrigento, e del magistrato Cardinale. È diventato un luogo magico, di rinascita, nei ricordi di tante, troppe, vittime innocenti di mafia. È straordinaria anche la scelta della quercia, come simbolo, a che il loro ricordo diventi eterno come la possente quercia sopravvissuta a millenni di storia. Veramente una cosa grandiosa, dedicata a queste povere vittime, a ricordo delle loro giovani vite spezzate, persino un bambino di 11 anni, colpevole di trovarsi nel posto sbagliato, in un momento sbagliato, e come monito affinché queste tragedie non accadano più. La mafia purtroppo ha scelto gli uomini migliori, perché sapevano che loro erano tra quelli che avrebbero ostacolato i loro disegni criminosi. Ma il silenzio di queste povere vittime può fare più rumore delle loro armi, ed eventi come questi, sicuramente, ne sono la testimonianza. Io e la mia famiglia ringraziamo tutti per l'onore riservato a Pasquale Di Lorenzo, già sovrintendente di polizia penitenziaria in servizio presso la casa circondariale di Agrigento. In particolare ringrazio la direttrice della casa circondariale di Agrigento, dottoressa Anna Pucci, il dottore Salvatore Cardinale, il presidente dell'associazione Conalpa, cavalier Domenico Bruno, e gli organizzatori tutti. Presidente, questo è il messaggio che ho preparato e che lei potrà consegnare alla dottoressa Pucci o a chi riterrà più opportuno per condividere il mio pensiero. Grazie a lei voglio dire che la invidio, nel senso buono della parola, perché quello che lei fa corrispondere proprio a quello che è implicito nella nomina di cavaliere e che io avrei fatto, ma forse, perché troppo coinvolta emotivamente, non riesco mai a fare, perché annego, letteralmente, nelle mie stesse lacrime. Poi volevo aggiungere ancora qualcosa. Ho avuto l'onore, quando lavoravo alla vecchia casa circondariale di Agrigento, di conoscere il dottor Livatino. Ricordo come fosse ieri la reazione di tutto il personale alla notizia della sua tragica morte e di come tutti noi, della direzione, siamo andati, tutti sconvolti, in assoluto silenzio, sotto la sede del tribunale, per dimostrare la nostra vicinanza, non so a chi, ma eravamo tutti lì fino a quando non è iniziato a piovere. Quando è morto mio marito è successa la stessa cosa, una pioggia incessante, e mia figlia, Ilenia, abbracciata al padre, riversa a terra ed esangue. Nessuno riusciva ad allontanarla dal suo povero papà, e un poliziotto si è tolto il suo giubbotto per coprirlo. In giorni così tristi, anche il cielo piange per queste povere vittime. La manifestazione odierna, promossa dal maresciallo Domenico Bruno e dai suoi amici dell'associazione, offre l'occasione per ricordare il pesante tributo di sangue che la provincia di Agrigento ha dovuto pagare nel contrasto alla criminalità organizzata e al malaffare. In una tragica stagione di morte non molto lontana da oggi, nella nostra terra la furia omicida della mafia non colpiva solo la magistratura. Ricordiamo il sacrificio dei colleghi Saetta e Livatino, alcune articolazioni delle forze di polizia, il maresciallo Guazzelli, l'appuntato Principato, il brigadiere Di Lorenzo, che oggi ricorderemo, ma vede la strage del Racalmuto e le due stragi di Porto Empedocle anche privati cittadini, alcuni dei quali esclusivamente, tra virgolette, colpevoli di volere tutelare i frutti del loro onesto lavoro, dei quali l'organizzazione mafiosa voleva appropriarsi. Ricorderò fra i tanti i fratelli Giuseppe e Paolo Borsellino, uccisi nel 1992, Diego Passafiume, ucciso nel 1993, Ignazio e Calogero Pianepinto, uccisi nel 1994.
Costoro erano degli imprenditori che con lavoro onesto avevano conseguito un agio, avevano creato delle strutture e la mafia si voleva impossessare delle loro proprietà e li hanno uccisi. Lo spargimento di sangue non risparmiava neanche i bambini innocenti. La mafia si è sempre vantata di non toccare donne e bambini, non è vero, è un'ennesima bugia che la mafia si propina. Come appunto il ricordo del nostro povero Stefano Pompeo, assassinato il 21 aprile 1999, e il giovane Giuseppe Di Matteo, tenuto segregato anche in questa provincia. I mafiosi argentini contribuirono per lungo tempo a tenere segregato il giovane Di Matteo, prima che costui venisse ucciso e il suo corpo sciolto nell'acido. Oggi però si vuole onorare, o voglio onorare perché era la persona che io conoscevo, l'ho conosciuta durante i miei anni di servizio presso la Procura della Repubblica di Agrigento, la figura di Pasquale Di Lorenzo, sovrintendente del corpo degli agenti di custodia, ucciso, come è stato ricordato, mentre era ancora in servizio presso la casa circondariale di Agrigento, ucciso dalla mafia argentina su ordine del capo dei capi di Cosa Nostra, Totò Riina. Lo si vuole onorare dedicandogli un albero, pianta che nel libro della Genesi rappresenta l'opportunità offerta da Dio all'uomo di condividere la vita eterna. Era la mattina del 14 ottobre 1992 quando, davanti alla sua casa di campagna, sita incontrata ad Urruele di Porto Empedocle, veniva rinvenuto, trivellato da colpi d'arma da fuoco, il corpo del sovrintendente Di Lorenzo, atteso inutilmente dalla famiglia fin dalla sera prima. I primi rilievi tecnici evidenziavano che la vittima era stata uccisa nella tarda serata del giorno precedente, a seguito di un agguato condotto con l'uso di armi di diverso calibro, mentre si accingeva a lasciare la sua proprietà per fare rientro nell'abitazione principale di Agrigento.